tutti e benvenuti in questa terza edizione del Salotto di Bella. Martedì sera alle 20 e qualche minuto, oggi abbiamo iniziato con qualche minuto di ritardo, ma poco importa, l'importante è che siamo qui insieme ai nostri ospiti, ma prima vado a salutare il mio compagno di viaggio. Una buona serata anche a te, Luigi Bulla! Buonasera a tutti i nostri ospiti del salotto di questa settimana. Buonasera al nostro pubblico che ci guarda da casa. Seguiteci perché sarà una bella puntata, come tutte le altre. Cerchiamo sempre di migliorarci. Assolutamente, condivido il tuo pensiero. Già siamo arrivati alla terza puntata e devo dire che il tempo vola troppo velocemente, davvero troppo velocemente. Devo dire anche che comunque è molto apprezzato il nostro appuntamento del martedì, infatti in tantissimi continuano a voler partecipare e noi vi diciamo grazie, ma soprattutto diamo un grazie a tutto il pubblico che come ogni giorno ci segue o da casa o dalla radio, quindi grazie o dalla TV o dalla radio, perché possibilmente sia che dalla radio che dalla TV siete in casa. Quindi grazie sempre. Allora io direi di andare a presentare immediatamente quelli che sono i nostri ospiti della serata. Una buona serata a Desideria. Buonasera. Una buona serata a tutti quanti. Buonasera anche a Fabrizio Russo. Buonasera a tutti. Buonasera alla nostra Erika Irlandesi. Buonasera. E ciao anche a te Damiano. Ciao Mary, buonasera a tutti. Allora, io direi di iniziare immediatamente. Luigi, tu da quella parte sei pronto? Sì, io sono pronto. Iniziamo con Desideria. Sì, iniziamo con lei. Tutto bene? Tutto bene, benissimo. Bene, questo ci fa piacere. Allora, diamo la linea a Luigi. Allora, Desideria è in una fase di progresso professionale, perché la carta che esce per prima è la carta del mondo. Questa carta indica il potere dei 4 elementi, il potere del successo e la vittoria su qualcosa di negativo, la carta del diavolo, che sta dimostrando a chi voleva mettergli dei bastoni tra le ruote nei suoi progetti professionali di farcela anche senza quella spalla, senza quel progetto iniziato insieme a qualcuno che poi l'ha lasciata, dice no, non ci credeva a questo progetto, come dire, guarda, se vuoi proseguire prosegui, ma io mi devo fare da parte, non so perché. E lei sta dimostrando di aver avuto le capacità di proseguire e ancora più avanti vedo che ci saranno cose che la porteranno anche fuori la Sicilia, un progetto fuori Sicilia, è un progetto che la porterà veramente a un livello professionale molto di successo. Oh, grazie mille. Di questo non avevamo dubbio. L'unica cosa che gli consiglio, se mi posso permettere, è di non farsi soggiogare da qualcuno che per gelosia, da un ipotetico compagno, gli vuole strappare le ali, non gli vuole permettere. La vuole tenere chiusa in gabbia, diciamo, ecco. Chi ti ama ti deve apprezzare e deve avere fiducia in te. Certo. Quindi giusto. mi raccomando tesoro, stai attenta, oggi domani arriva qualcuno che insomma ti vuole chiudere le ali, tu mandalo a quel paese, perché fai sempre prevalere i tuoi ideali, perché sei una persona molto ma molto caparbia, testarda, e non vero. a caso stasera sei qua proprio per la tua cocciutaggine, per la tua volontà di dire malgrado tutto io ce la devo fare. Brava. assolutamente. Noi a Desideria la conosciamo, lei è così, ha una meta, vuole arrivare a quel punto, sa che è quello e ci vuole arrivare, e siamo contenti. Senti, so anche che ci sono tante cose in preparazione. Certo, ce ne sono davvero tantissime. Perfetto, ma non svegliamo niente, io direi di andare al centro del palco e di iniziare a cantare. Va bene, perfetto. Con cosa iniziamo oggi? Iniziamo con Soltanto un momento. Vai al centro e si inizia a cantare al Salotto di Bella Desideria. Senza un amore
nostra Desideria, complimenti sempre. Grazie ne vogliamo mille, un altro, Maria. ne vogliamo un altro. Cosa ci fai sentire? Adesso facciamo Desideria spacca il flow. C'è qualcosa che devi fare con questo brano? Certo, io metto anche questo. Esatto, che andiamo a riprendere un pochino il video, anche così, insomma, lo rendiamo Vai, a per 360 gradi. Desideria. Si commuovendo, non ti siente. Quando mi guardi non capisci più niente. Faccio tutto io, Gucci e Dior. C'è una vita esagerata, compro Louis Vuitton. Si vende, non ti siente. Quando mi guardi non capisci più niente. Faccio tutto io, sono originale. Da già di che come fa non eri niente male. Ehi baby mettiti in fila, ti piacerebbe questa melodia. Non guardarmi così come fossi un'amica. Ti guardo dall'alto e mirami cica. Se avessi la voce la mia per capire le cose. Cioccolate e rose, vi vedo un po' scosse. Ballerine flosce, dico cose e le faccio, non canto e basta. Tu molla la presa e scappa da me. Sono io Desideria, ti spacci per me. Io canto i miei pezzi come fa Beyoncé. Teso io non fingo quanto spacco, sore. Fate l'artista e poi faccio 2 note e piangete. Meglio sfilate con le calzarrette. Non conti più nulla, te si te sienti. In giro mi dicono che non si niente. Non ti siente, quando mi guardi non capisci più niente. Faccio tutto io, Gucci e Dior. C'è una vita esagerata, compro Louis Vuitton. Si vende, non ti siente, quando mi guardi non capisci più niente. Faccio tutto io, sono originale. Da già di che come fa non eri niente male. Vende, non ti siente, quando mi guardi non capisci più niente. Faccio tutto io, Gucci e Dior. C'è una vita esagerata, compro Louis Vuitton. Si vende, non ti siente, quando mi guardi non capisci più niente. Faccio tutto io, sono originale. Da già di che come fa non eri niente male. Ho la scorta di news, voglio i boy ricco. Il successo e vincono, l'eco non fingo. Se tipa che veste CNS si sente caliente. Sei fatta una storia ma non conta niente. Baby senti, so che non ti offendi. Sono troppo trendy, non montarti scendi. Tu fai copie e vendi, nei tuoi sogni appesi. Sono Desideria, tu sei solo un fake. Mi ricordo quello che dicevi. Mi facevi complimenti per come cantavo. Sei più falsa di tu le completi sul mio nome. Sono sincera, il primo giorno non me l'aspettavo. Oh sì, se mi guardi ti sciocco. Rimani fissa come un pezzo di stocco. Se canto stasera comincia la festa. Sono la regina che si manifesta. Ambarabacici coco, Desideria spacca il flow. Sono io l'originale, come fa non eri male. Ambarabacici coco, Desideria spacca il flow. Sono io l'originale, come fa non eri male. Niente, non ti siente, quando mi guardi non capisci più niente. Faccio tutto io, Gucci e Dior. C'è una vita esagerata, compro Louis Vuitton. Si vende, non ti siente, quando mi guardi non capisci più niente. Faccio tutto io, sono originale. Da già di che come fa non eri niente male. Niente, non ti siente, quando mi guardi non capisci più niente. Faccio tutto io, Gucci e Dior. C'è una vita esagerata, compro Louis Vuitton. Si vende, non ti siente, quando mi guardi non capisci più niente. Faccio tutto io, sono originale. Da già di che come fa non eri niente male. L'abbiamo ballato. Desideria spacca il flow. Fantastica Desi, vieni. Grazie, Mary. Ritorna a sederti qui con noi. Ci hai fatto ballare, ci hai fatto scatenare. Sempre piacevole riascoltarla con questo brano. Grazie. Noi torniamo tra un pochino. Va bene. Andiamo avanti, Fabrizio. Buonasera. Buonasera. Quanto tempo? Tanto. Cioè, penso che non ci vediamo forse da qualche concerto. Da luglio mi sembra. Può essere, sì, possibile. Insomma, veramente sì, tantissimo tempo. Stai bene? Bene. Ti vedo. Grazie. Senti, io non posso parlare con te. Prima facciamo parlare lui, perché se noi parliamo diciamo tutto noi. Va bene. E quindi, Va insomma, bene. non ha senso. Luigi. Allora, Eccolo. benissimo, io ho aperto le carte per Fabrizio. Posso dire che esce un quadro molto molto gioioso nella vita e nella sfera sentimentale. La prima carta che esce è la carta degli amanti. È un periodo dove ti stai proiettando sui tuoi progetti anche personali, non solo professionali, perché gli amanti mi escono con la carta del bagatto, del lavoro, dell'ingegno. Quindi mi indica che o avrai un video con una compagna di viaggio che è la tua compagna della vita, o avrai
o conoscerai all'interno di una situazione professionale una donna. Ho un video con la mia compagna. Fatto da benissimo, io non ti conosco. Fallo finire di parlare, hai visto? Ok. Lo vedi come cade? La prima poco. volta che No, ti vedo in ci vita tenevo mia- a dirti che stai dicendo Tu delle cose che io dopo veramente devi penso. rispondere, fallo finire, perché Quindi Luigi è veramente vedo un numero uno. Questa collaborazione è una sinergia del lavoro e l'affetto e il sentimento. E ti posso dire che questo connubio ti porterà un successo professionale adeguato, e non solo, questo successo professionale lo porterà anche fuori la Sicilia. E vedo, quando sono queste carte, un viaggio come se sono delle serate, che ti so dire, in Germania, un tour che sarà programmato, Covid piacendo, però ti posso dire che insieme siete una potenza. Qua ora ci presenterai una canzone con lei e si vede sta ragazza? Bene, ora la conosceremo. Si vede. Guarda, ti devo dire una cosa, da quando avete questo connubio lavorativo e professionale, state più tranquilli, perché questa ragazza è il tuo talismano vivente, ti porta positività. Esatto. E poi vedo molto chiacchiericcio sulla vostra unione, la carta del diavolo e la carta dell'invidia. È come se qualcuno fomenta del chiacchiericcio per farvi litigare. State attenti e soprattutto chiaritevi sempre, perché andate bene e d'accordo, perché siete lo specchio dell'anima l'uno dell'altro. Me lo auguro. Grazie. Complimenti. Ecco, Fabrizio, adesso puoi rispondere, quindi corrisponde a verità. Devo dire che non ha sbagliato una parola. Hai visto? Le mie pensate vanno ben oltre anche a quello che io mi aspetto, me lo auguro e lo spero. Guarda, E su ti quello ringrazio. che dice Luigi puoi stare più che sicuro, infatti noi lo mettiamo qui tranquillo, per questo ti ho detto non rispondere, prima fallo finire, Sì. proprio per arrivare, credo che No, ti è perché talmente stava dicendo le cose lo giuste so, che mi veniva viene di rispondere subito. viene istintivo rispondere, però insomma credo che ti abbia dato anche delle chiarezze o dei punti ben fermi di come proseguire, come comportarsi. Diciamo anche un po' di conforto. Hai visto? prossimo giro ci darò un'altra prossimo giro. Poi mi svelate troppe cose troppo velocemente. Al prossimo giro, Mary, tanto non ci fermiamo. Io volevo sapere se potevo fare dei salutini. Sì, certo. Momentaneamente. Ragazzi, abbiamo Sebastiano Toro in ritorno stasera. Ha un pezzino che è tipo 2 pagine e mezzo. Io ve lo dico. Mi hanno se non riempito. te. Ecco, va bene. Allora, fai prima la prima parte e dopo facciamo la seconda parte. Allora, Volevo salutare immensamente sì. Giuseppe Romano con Sì. tutto il mio cuore, Sì. il mio cugino che è partito fuori per lavoro, Un bacione grande. e venerando Antonio e Sonny 41. Perfetto. C'è qualcun altro dopo? Sì, Marcello Rapisarda che mi saluta bacio. sempre e io non ho avuto mai l'opportunità di salutarlo. Lo Ti facciamo mando un adesso, bacio. un bacio a Marcello, lo salutiamo. Allora Fabrizio, vai all'impiedi. Andiamo. Voglio che anche tu ci presenti 2 brani. Sì. Facciamo il primo, l'altro lo annunci direttamente tu? Iniziamo da dove sono ripartito. Perfetto, ci piace. Come allora. sia guerra. Ve lo lascio qui, Fabrizio Russo. Grazie. Arrivi mare, annanzi a luna, ci vasiamo, abbracciamo, spugliamo e poi facciamo amore. Lontana a noi, ma in un minuto, tutte le volte che noi ci incontriamo c'eravamo sti cuore. Poi a te, pure quando sei troppo gelosa, tu mi fai morire, si può faccio di vinto una scusa. Siamo a te, se fa luce pure quando è scuro. Tu per me, sei una frema che non passa mai. Tu ma come sei bella, sei tu guarda, ma innamoro sempre più. Te voglia mia, soltanto mia, roba di nessuno più. Tu ma come sei guerra, tu sei che non la dai in te, sonno è sempre calmo. A me tormentamento, non ti chiudo niente, non ti saccio più per me. La vita mia, è pigliata con la vita mia. Amore e poesia, per te facesse una pazzia. Anima mia, come da
che non fornisse mai più. Restammo solo, caso di semme. Voglio sentere ancora il profumo tu in coppa a sapere. Voglio a te, pure quando sei troppo geloso. Tu mi fai morire, si può facile tanto nascosta. Siamo a te, se fa luce pure quando è scuro. Tu per me, sei una crema che non passa mai. Ma come sei bella, sei tu guarda, ma innamoro sempre più. Te voglio mia, soltanto mia, roba di nessuno più. Tu ma come sei guerra, tu sei che non la in te sonno e sempre calma. A me tormentamento, non ti chiudo niente, non ti saccio più per me. La vita mia, ti pignato tu la vita mia. Amore e poesia, non ti facessi la pazzia. Anima mia, come da mostrare solo Dio. Tu sei amore mia, tu non sai che siamo moglie mia. Ti pignato tu la vita mia. Amore e poesia, poteva essere una pazzia. Anima mia, come da mostrare solo Dio. Tu sei amore mia, tu non sai che siamo moglie mia. Grazie, grazie. Passiamo con il prossimo pezzo. Il pezzo si intitola Come te voglio. Testo e musica, me. Un attimo, non ci basta un attimo. Ti regno una cara d'amore e ti fa sentire l'unico. Femmina, tu sei vera femmina. Rindoletta quando facciamo amore, siamo sagliane per rivedere. Non sia mai a te potesse cagnare, a chi lo sai, nato con te non la potesse trovare. Come te voglio, sai non ti imbroglio, io che sta vita voglio farsi, ma te farai rispetto, non conto niente, ci metto caro pure quando dici amore, si alza e speciale, particolare, io paradiso dentro il cuore che sua mare, non conto niente, ho mio passato, come se ne esistesse una giornata, devo innamorata. Ora parano un minuto come passo tempo, si sto insieme a te, io non dice più niente, stringe manca l'ora, tengo voglia da me. Come te voglio, sai non ti imbroglio, io che sta vita voglio fare insieme a te. Ma la rispetto, non conto niente, ci metto caro pure quando dici amore. Piazza è speciale, particolare, io paradiso dentro il cuore che suona. Non conto niente, ho mio passato,
Complimenti Fabrizio, tu hai una voce molto bella ed è per questo che ogni volta mi arrabbio quando scompari, perché è un peccato. Lo so, però adesso sto cercando di reintegrarmi un'altra volta. Io spero che questa ragazza sia veramente come dice Luigi, il tuo portafortuna, che insomma anche lei lo è sia veramente. quella spinta che non ti fa più È lei quella che mi ha fatto ripartire Come in un si certo chiama? modo. Si chiama Meriem. Ci mandiamo un bacio, brava Miriam, sei stata un tesoro veramente, mi raccomando, sostieni questo ragazzo che a quanto pare ne ha bisogno. Fabrizio? Forse sì. Siediti nel frattempo, complimenti. Dopo, se vuoi qualche domandina al nostro Luigi gliela potrai fare. Okay. Lo vedo lui lì tutto pronto. Ma ritorno alla mia Erika. Tesoro, bentornata. Tranquilla, non ti preoccupare, si sente. Noi ci sentiamo piano dentro, ma fuori va. Buonasera, come stai? Io sto molto bene, tu come stai? Tutto bene, Bella grazie. come sempre. Grazie. Con quegli occhioni azzurri mi fa impazzire. Allora, poi dobbiamo dire una cosa noi insieme che settimana scorsa non abbiamo detto, però ci tengo a dirla, la diciamo dopo, prima facciamo parlare Luigi come sempre. Certo. Allora, dalla settimana scorsa ora, in virtù del fatto che io utilizzo 22 arcani dei tarocchi e durano per molto tempo rispetto alle sibille. Quindi Non ci ho capito una mazza. c'è ben poco di cambiato rispetto a quello, però rispetto alla settimana scorsa per Erika vedo che qualcosa che prima era un punto interrogativo a livello professionale, fortuna e lavoro, adesso è diventata una realtà prossima, imminente. Quindi se c'era un progetto in corso si sta lavorando per realizzarlo e quindi sicuramente a breve c'è il boom, perché la ruota della fortuna, quando esce questa carta, vuol dire che è un desiderio realizzato ed è legato alla professione. E non solo, la carta delle stelle mi indicano che da quando si è messa in vetrina a livello professionale sta anche ricevendo qualche avance da parte di qualche pretendente. Allora, sti pretendenti lasciali stare, che Erika qua mi deve fare strada, non mi bloccate, lasciatemela in pace, questo ve lo dico. Però possiamo svelare No, ma la differenza fra Erika come data di nascita e Desideria è che Desideria ancora siccome non avrà ancora toccato, non si è scottata, il primo che arriva la può manipolare come vuole. Anche tu state buona, Desi, state buona. Invece rispetto a lei sa bene Erika. come si gestisce in un modo come una pantera. In questo momento già è uscito le unghie, allora è molto si sa difendere. Prevenuta perché è stata male. già ha dato. Ecco, brava. Però su questo posso dirti che magari è un po'... non è vera come cosa. Io vedo le anime e vedo che tu sei fertile per un nuovo amore. Ancora lo devo trovare, però. Questo sta dicendo che appena arriverà, diciamo che non ti catapultare, dagli lo spazio giusto e non trascurare le tue cose. Per rispetto a lei dà priorità alla professione. Anch'io, su questo qui anch'io sono così. Brava, ritorniamo a quindi non mi farò manipolare. Ecco, brava, come diceva prima, non ci facciamo chiudere in gabbia. Assolutamente no. Perché l'ho avvisata. Sappiamo come comportarci. Invece Erika, stiamo dicendo, sa benissimo, non si fa abbindolare. Ma tu hai detto una cosa molto bella riguardo a un progetto. C'è un progetto, Erika, lo possiamo dire. Che cosa è successo? Cosa hai fatto? Hai fatto una cosa molto bella tu. Sì, allora prima ora di venire abbiamo preso gli arrangiamenti da Nino Marchi. Allora ora ho scritto una canzone insieme. Ecco, aspetta, diciamolo bene, perché lei non è che è stata da Nino Marchi, lei insieme ad un'altra persona ha scritto un brano. Sì, però voglio annunciare anche che abbiamo preso gli arrangiamenti, che a breve uscirà anche questa canzone. Voglio dire anche che ho scritto questo brano insieme all'autore Samuele Magliocco, che gli mando un bacio. A breve anche uscirà un'altra canzone, che sono 2. Soddisfatta di quello che è. Allora, possiamo anche dire che il brano che Erika ha scritto insieme a quest'altro ragazzo è molto bello, perché io ho avuto il piacere di ascoltarlo e devo dire che anche che quando c'è una penna giovane, una penna fresca, è tutto diverso, lo senti, proprio c'è quest'inno alla vita, questa voglia di cantare. Siete stati davvero molto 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 bravi. E questo bene o male quando sarà pronto?
pensi un po' più avanti, no? Sì. Aspetteremo. Mary, io ti posso dire che questo lo noto. Fra 2 mesi. Un 2 mesi. Sì, Questo perfetto, lo presenteremo. Questo qui. lo noto anche quando nei concorsi letterari Sì. un poeta giovane rispetto a un poeta Più datato, grande ecco. ha una poesia dinamica rispetto alla classica poesia. Perché? Perché la penna giovane scrive con il lessico ormai giovane. Di oggi, certo. Perché io ho visto tanto in Erika, tanto in Desideria. Sì, perché stiamo parlando di due voci fresche, una entrambe. nuova aria, perché ha portato il messaggio giovane con quel video ed è un comunicato che i giovani e queste ragazze, questi ragazzi devono dare perché si comprendono. Certo. È un'altra È un nuovo generazione. modo di parlare, cioè assolutamente condiviso. E il messaggio della canzone di Desideria è un messaggio che sicuramente non I è giovani- palloso. No, lo certo. guardano e lo ascoltano perché? Perché lei parla la loro lingua, perché si è adeguata e ai giorni nostri. Assolutamente Se condiviso. tu prendi giusto i mostri sacri della classica Però napoletana, anche quello secondo me non deve mancare. È quella bello, non deve mancare, è però bello ci sono portarci delle alla fasi, gioventù, però è loro anche bello. sono la gioventù, il futuro della domani, canzone assolutamente. partenopea. Assolutamente. Quindi, benvenga. Sempre. Erika, andiamo all'impiedi e anche tu mettiti al centro del nostro palco, anche tu ci presenterai 2 brani. Con quali iniziamo? Grazie papà. Grazie papà. E allora si inizia a cantare, anzi si continua con la nostra Erika Irlandesi, noi torniamo tra poco. Questa attenzione, io non trovo più le parole, non mi trascuri mai, per me sempre ci stai.
l'altro brano io lo voglio dedicare a mia sorella e a mio fratello che questa mattina ha subito un intervento molto pesante e quindi voglio dedicare Te voglio bene. Gli facciamo tanti auguroni e questa la dedichiamo tutta a lei. Tu stai buona, io tengo a te, rinda chi sto cuore e non esce più. Sono felice che ci sei adesso, migliore amica tu. Io mi fido solo di te, tu sei un'amica senza difetti e mi trovo solo con te, una cosa meglio non ci sta, un'amica che resta qua, è pronta sempre a consigliare, si poteva sbagliare. Amiche per l'eternità, tu temi viva libertà e tutto quello che ci sta. Un amico resta insieme a te, non se ne vai troppo avere, sempre felice può sapere che tu stai buona. Io tengo a te, rinda chi sto cuore e non esce più. Sono felice che ci sei adesso, migliore amica tu. Un amico resta insieme a te, non se ne vai troppo avere, sempre felice può sapere che tu stai buona. Ti voglio bene tu sei già, amiche per l'eternità, tu temi viva libertà e tutto quello che ci sta. Un amico resta insieme a te, non se ne vai troppo avere, sempre felice può sapere che tu stai buona. Ti voglio bene tu sei già, amiche per l'eternità, tu temi viva libertà e tutto quello che ci sta. Un amico resta insieme a te, non se ne vai troppo avere, sempre felice può sapere che tu stai buona. Brava Erika, complimenti sempre. mille. Questa la dedichiamo ancora con tanti auguri. Sì. Sperando insomma che si riprenda presto. Pensi che ci sta guardando? Se ci sta guardando gli mandiamo un bacio. Un bacio. Mua! E gli facciamo tanti auguri. Possibilmente ci guarderà in replica oppure poi In replica di sicuro. Esatto, oppure poi abbiamo il canale YouTube, glielo facciamo vedere da lì questa dedica, tutta da parte tua. Allora Erika, so che hai dei salutini da fare, giusto? Sì. Allora, vai, li facciamo adesso. Qualcuno? Allora, A chi io salutiamo? voglio fare un saluto a Salvatore Salerno e alla nonna Francesca e poi tantissimi auguri a Ines dalla Tunisia. Bene. E poi voglio salutare a una mia amica Giada Ballatore e poi a dei miei fan Fede Drago, Nico Arpe, Alfredo e Veralì.
Gli mandiamo un bacione grandissimo a tutti quanti e mi raccomando, sempre con la nostra Erika, ma aspetta, te lo chiedo dopo quello che ti volevo chiedere, torno dopo. Sì. A dopo. Ok. Andiamo dall'altro uomo della serata. Oggi abbiamo 2 donne e 2 uomini. Buonasera Damiano Ciao Termini. Mary, buonasera a tutti. Come stai Mary? Io molto bene, grazie. Tu come stai? Io bene, andiamo avanti. Bene, andiamo avanti. Tu a quest'età non me lo puoi dire. Andiamo avanti. Devi essere positivo, va tutto bene. Positivo, la nostra grandissima. Ottimista. No, positivo non lo utilizzo. No, ma sono positivo. No, ma non devi essere positivo. Come non devo essere positivo? Oggi dire che sei positivo è una cosa bruttissima. Ah, vero. Devi dire io sono ottimista. Ottimista. Come quello della pubblicità. Va bene. Dami, noi parliamo dopo, diamo la linea al nostro Luigi. Allora, Damiano ha un quadro molto complicato. Perché? Esce la carta del carro e prima di essere qui a Salotto o qualche mese prima aveva intenzione di stravolgere la sua vita e poi ha fatto marcia indietro e ha detto no, voglio un attimo giocarmi qualche altra carta a mia disposizione. È come se lui voleva, la carta del carro significa il cambiamento, il viaggio, partire, stravolgere. C'è qualche conoscente, qualche parente, qualche amico, qualcuno fuori dal suo quotidiano che gli aveva detto se vuoi puoi venire, lavoro, ma lui ha lasciato perdere, ha deciso di proseguire per la sua strada. E questa carta è sempre un'offerta pronta, però con questa persona collaborerai a livello di cantante e collaborerai fuori la Sicilia, però vai a fare la cosa che a te piace. In quel modo ti sentivi stato stressato? soddisfatto? No. E poi vedo la carta del Papa, che sono sempre la carta del bene, il bianco e il nero, le 2 colonne, 2 scelte da prendere, e è un periodo di scelte, e ha fatto anche delle scelte anche a livello personale, e soprattutto vedo che c'è una situazione legata alla giustizia con un avvocato di mezzo, che c'è un arrivo di denaro o di un'assicurazione o di lo devono risarcire di qualcosa, c'è qualcosa che si conclude a suo favore. Onestamente questo no, giusto. Non lo sappiamo, vediamo quello che succederà. Comunque qualcosa con Pascia, volevi Qualcosina smettere, sì, qualcosina volevi smettere sì. di cantare? No, questo no. Volevi Infatti partire? prima ero un po'... Volevi partire, volevi fare qualcosina, ti volevi smuovere. No, non c'è stata proprio una scelta. Infatti ha detto che insomma alla fine hai continuato di qua. Occhio a quello che fai tu. Sì. Ti tengo sotto controllo. Per il resto tutto bene? Sì, tutto cosa stiamo bene. combinando a livello musicale? Ma allora 1 mese e mezzo fa è uscito Quanto sei bella, il mio brano, che ora lo devo cantare qui, però non ho avuto l'opportunità di farla, quindi oggi la presentiamo? Anche su Bella, va Okay. bene. E allora vai Damiano, Quanto sei all'impiedi bella. anche tu. Si canta con questa, l'altra l'annunci dopo. L'altra Ok? l'annuncio dopo, sì. Damiano Quanto sei Termini. bella. Tu sei quella che cercava e che io non ti trovavo mai, e stavolta sento che sto cuore sbatte forte, per te fossi pronta a fare una guerra, a mettere in dei guai, pure la vita mia non me ne importa. Quanto sei bella, non ti fermare, balla amore, sei un brivido dentro per me, se non sciando con te io mi perdo. Quanto sei bella, tu ti hai stregato questo cuore, io non mi riprendo perché se ti guardo mi spengo e mi accendo. Restammo solamente te, nessuno chiuso a davvero, io già so pazzo per quest'amore, amore. Stanotte te voglio passare, te voglio vivere, suona, lo giuro non saccio fermare, sto cuore. Quanto sei bella, non ti fermare, balla amore, sei un brivido dentro per me, se non sciando con te io mi perdo. Quanto sei bella, tu che hai stregato questo cuore, io non mi riprendo perché se ti guardo mi spengo e mi accendo. Restammo solamente te, nessuno chiuso a davvero, io già so pazzo per quest'amore, amore.
faccio fermare sto cuore. Sai come te voglio, perché per me sia meglio e ti porto insieme con me. Per me già sei tutte cose, mi so perso che già fa. È bastato un sorriso e tu mi hai fatto innamorare. Se nativa in quei tuoi modi pare una pubblicità. Resto ferma e ti guarda, quanto sei bella, non ti fermare, balla amore. C'è un brivido dentro per me, se non sciando con te io mi perdo. Quanto sei bella, tu ti hai stregato questo cuore. Io non mi riprendo perché se ti guardo mi spengo e mi accendo. Restiamo solamente te, nessuno chiuso ad avere. Io già so pazzo per st'amore, amore. Stanotte te voglio passare, te voglio vivere. Suona, lo giuro non faccio fermare sto cuore. Quanto sei bella, non ti fermare, balla amore. C'è un brivido dentro per me, se non sciando con te io mi perdo. Quanto sei bella, tu ti hai stregato questo cuore. Io non mi riprendo perché se ti guardo mi spengo e mi accendo. Restiamo solamente te, nessuno è chiuso ad avere. Io già so pazzo per st'amore, amore. Grazie a tutti. Ora passiamo col prossimo brano, Agi Giurate, la dedico a tutti gli innamorati e in particolare a Lorenzo Nicolosi. Oggi credo da una storia sincera con cuore. Ho dato tutto a me stesso per stare insieme a te. Sono stato ingenuo, non mi credevo, capo te perdeva e mo sto qua. E parla ancora in amore che non esisteva. Solo poi ci mi contava non si come a me. Ma ci ho imparato a te scordare e non ti voglio pensare più. Per me fa male, oggi ho giurato non ti cerco più. Tu sei contento che hai vinciuto tu. Avere sì cattivo, guarda che non dice una parola. Io perdo solo tempo a ne parlare. Tu ci la faccio, non mi vuoi guardare. Io me ne vado, tu sei cagnata. Oggi è giurato da già cancellare. Andiamo insieme, prova a te cacciare. Non voglio niente più che parli di te. Che stai l'ultima volta. Capire l'occhio, mi do giuro a te. Ti metto fuori da vita mia. Già da rimane non ci stai e viva ancora. Con tempo tutto si cagna e cancello passato. Tutti i ricordi indovini si perdono e poi cuna tu cuore. So sei più forte e cerco di non sbagliare più. Una d'amore, oggi giurato che non ti cerco più. Tu sei contento che hai vinciuto tu. Avere sì cattivo, guarda che non dice una parola. Gli perde solo tempo a ne parlare. Tu ci la faccio, non mi vuoi guardare. Io me ne vado, tu sei cagnata. Oggi è giurato da già cancellare. Andiamo insieme, prova a te cacciare. Non voglio niente più che parli di te. Che stai l'ultima volta. Capire l'occhio, ti lo giuro a te. Ti metto fuori
già da rimane non ci stai e viva ancora, e viva ancora. Oggi giurato da già cancellare e dei pensieri prova a te cacciare. Non voglio niente più che parli di che stai l'ultima volta. Capire l'occhio mi do giuro a te, ti metto fuori a rinda vita mia. Già da rimane non ci stai e viva ancora, e viva ancora. Grazie a tutti. Molto bello questo brano, Damiano, Grazie, complimenti. Questo, tu sei innamorata? Ma io sono innamorata della vita. Allora te la dedico a te questa. Grazie, la e vita. tutti gli innamorati. Dobbiamo amare la vita, che è la, certo, sempre la prima cosa. A parte la persona che magari un giorno ci accompagnerà per l'eterno, ma in primis dobbiamo amarci noi e amare la nostra vita, perché certo. L'unica cosa che veramente ci appartiene è la vita. Il resto è quello che è, ma la vita bene. è l'unica cosa che è nostra veramente. Quindi amiamo la vita. Bello brano, Damiano. Potevo fare 2 saluti solo? Certo, ti allora, intanto volevo salutare i miei amici Adrian, Manuel e Federico, gli mando un grosso bacio, e poi tutti i fan che ci stanno ascoltando. Li salutiamo tutti belli e belle che sono collegati con noi. Tesoro, ritorno a te, la nostra desideria, bella Eccoci. e brava. Rieccoci nuovamente. Prima di andare avanti, vuoi fare qualche domanda al nostro Luigi? Qualcosa di specifico vuoi chiedere lavorativamente? Brani, non brani? Insomma, che ne so, vuoi chiedergli qualcosa oppure... Non so, lascio a Luigi. Quindi Vediamo. facciamo un giro di nuovo. Fai un giro veloce e Sì, rapido. vediamo, Allora, vediamo. come precoce. al secondo tornato, diciamo, devi darmi un numero da 1 a 3. Da 1 a Da 1 a 3. 2. 2. Centro. Allora, di altro che ti posso dire? Qua siamo, non è che sono io. No, ciao. Escono. No, Che è ciao. successo? Senti, Non mi dire così perché mi preoccupo, C'è questo stronzo perenne che galleggia. Ma chi è? Chi è? C'è Qualcuno questa che arriverà. figura che in pratica ti spia, ti stalkerizza. Non lo Oddio. so, è qualcuno comunque che ti tiene Ma allora non è sott'occhio. necessariamente un uomo, può essere anche una donna? No, vabbè, non posso parlare. Ok, scusami. Se ha altri gusti non lo so, però... Oh, no, allora è un maschietto. no, Ok. assolutamente. È no, perché possibilmente era una ragazza gelosa, che ne so io, stavo No, chiedendo è per qua quello. un uomo innamorato di lei. Che li vuole C'è proprio... La vuole fare smettere di l'innamorato. cantare per tenersela Non lui. c'entra qua lo smettere di cantare, qua c'entra proprio che imminentemente c'è prepotentemente una storia in arrivo. Ok. Una storia in arrivo. Tesoro, se arriva me lo devi fare sapere, ah? Ma certo. Oppure E se stai già c'è attenta a questa questo. storia si concretizzerà in modo eclatante. Ma io voglio sapere altro, così tu... Non si può sapere a livello troppo. professionale te l'ho detto, stai serena perché hai Andrà tutte bene. le carte regola per avere Sfondare. successo. Almeno questa è una Ecco. cosa molto Sì, positiva. vabbè, ma non è che per forza deve essere un po' disgraziato, dico, questo è un bravo ragazzo. Mi stalkerizza. Vabbè, no, Nel Vorrei stalkerizza senso scoprire buono. chi è. No, ma stalkerizza, aspetta, non nel termine che è lì messo, No, però che cioè- è innamorato e ti segue, è presente. Ecco, questo. Ora io mi intrippo. Ecco, Perché vorrei capire- scopriremo chi è. Poi tu ti farai sapere. Scopriremo, va bene, ok, appena sì. arriva questo tizio. Va bene, Ma non è allora. una cosa che sarà troppo lontana. È vicina? Va bene. Allora, Desideria, andiamo con un altro brano. Sì, io prima di cantare il mio brano Sì. voglio salutare una persona molto importante per me e voglio fare anche tantissimi auguri di un buon compleanno alla mia nonnina Anna. Auguri, nonna Anna, buon compleanno! Happy birthday to you! Oggi è il giorno del suo compleanno. Sì, sì. Allora la dedichiamo a lei la canzone. Certo, sì. Alla nonna Anna, La vai. dedico a lei e a tutti i miei fan. Assolutamente. Vai, Voglio presentare il mio brano Amore Amore che è uscita 3 settimane fa. Esatto, l'abbiamo anche presentato qui insieme. Sì, abbiamo fatto un'intervista. Esatto, siamo state qui e lo abbiamo anche ascoltato ed è tra l'altro molto molto richiesto perché questo brano proprio per gli innamorati è perfetto. Andiamo, Desideria.
Desideria con il nuovo brano, appunto, Amore, amore, amore. Complimenti. Grazie, tesoro. Maria. Vieni qua. Vuoi fare qualche salutino? Voglio salutare tutti i miei fan, tutta la mia famiglia. Grazie tesoro, io mando un bacione anche alla tua famiglia, che è sempre la numero uno. Un bacio grande alla famiglia della nostra Desideria, tutta la famiglia Finocchiaro. Ma io sono un po' curiosa, volevo chiedere a Luigi. Sì, aspetta, ci ha ripensato. Sì, Mentre cantava lei pensava. Ecco. Ma questa persona che diciamo mi ama così tanto, a me potrebbe interessarmi? Ecco. Credo proprio di sì. Sì? Se ti dico che è al punto che ti potrebbe anche monitorare e gli dai tutti gli accessi nella tua vita, vuol dire che proprio perderai la testa. Una scarpa a testa, no? Perdere la testa. Quindi Una scarpa stai con piedi qui. Cioè, il problema non è amare, il problema è saper gestirsi la storia Riuscire a e non mettere i trascurare paletti, le altre ecco. cose che ti sono oggi che non c'è questa persona. Capito? Perché delle volte quando una si innamora purtroppo diventa un po' cieca, non si rende conto, te lo dico io da donna a donna, quindi è riuscire a rendersi conto che l'amore è bello, però riuscire a dire l'amore, la carriera musicale, stiamo insieme, mi ami, mi accetti così come sono, io continuo a cantare, nessuno mi può spezzare le ali perché voglio cantare. Certo. Quindi mi raccomando, Desideria, se arriva sto qui, l'amore è bellissimo, si vive, però non ci facciamo bloccare. Bene. Ecco. Allora, io tu... volevo dire che comunque queste piccole pillole di previsioni non sono dei consulti veri e propri come si fanno in privato. Chi volesse contattarmi, via De Branca 12 Catania, zona stazione centrale, 095 53 33 58 338 11 29 066, sono a vostra disposizione. Vi ricordo sempre che io sono anche titolare di una casa editrice, chi vuole scrivere dei libri è benvenuto. Questa è la nostra ultima opera, che è l'agenda perpetua che si può utilizzare per tutti gli anni. A me non me l'hai portata. L'avrai. Grazie. E all'interno ci sono ricette, aforismi, ci sono poesie e stasera leggeremo una poesia del nostro poeta, di un nostro socio onorario del Centro d'Arte e Poesia, Tracce di me, di Camillo Lanzafame. Vai. Orme sulla sabbia bagnata, cammino a piedi nudi, confondendo i miei passi, con le imprecazioni di pescatori in guerra con la preda. Mi muovo sull'asfalto infuocato per immergermi negli sguardi della gente. Dolcemente, senza far rumore, sono trasparente. Lascio il rifugio di un cielo stellato. Vago nel buio della notte, lupo solitario che si aggira nel perimetro dei tuoi sogni. Soffia il silenzio e ascolto il tuo respiro. Questa notte ti vivo, curioso animale, ti annuso come un fiore. Passi lievi tra i cristalli del cuore, più decisi, quelli che oltrepassano la nebbia del mattino e cercano riposo tra le foglie d'ulivo. Veste rosso di un'alba infuocata, disseto lassura. Nuoto tra le onde dell'anima e cucio pensieri, tracce di me. In versi scritti a immortalare pezzetti di vita, inchiostro su pagine di vita, tracce di me. Meravigliosa. Bene, Bellissima, vedete Luigi, come le meravigliosa. vostre canzoni, prima di essere canzoni, sono poesia. E io sentivo la canzone di Fabrizio. Sì. Poco fa, quella che canta La seconda, che ha cantato con la sua che nel video c'è la sua compagna. Oltre il video che è stupendo e rende tutta la magnificenza di Catania, complimenti a chi l'ha fatto. Grazie. Devo dire che quella, se tu togli le basi, è una poesia. È una poesia. Lei è più sul rap, sul giovanile, lui è sul classico giovane poesia. e ti posso dire che non a caso l'ho evidenziato quel testo, perché io quando li ascolto il brano, non la musica. Assolutamente, condivido. E ho sentito rima baciata, ho sentito niente andava fuori tema e fuori tempo, fuori e lui l'ha discorso. saputa interpretare, perché mi sembrava di sentire Gianni di Giovanni quando canta. Bravo e complimenti. Grazie. Volevo dire una cosa, me la sono dimenticata. Poche parole perché posso dire solo mi sono grazie. dimenticata quello che volevo dire, perdono, scusatemi, ogni tanto perdo anche io.
Mi sono persa, scusa. Io devo dare i numeri di Stefano Lotto, se posso. Sì, no, io nel frattempo saluto Claudio che poi mi picchia, lo volevo salutare prima. Claudio, ti sto facendo un saluto di quello bello. Voglio sottolineare che se qualcuno avesse una soluzione per giocare e vincere, non saremmo qua nessuno a lavorare. È vero, sono quindi dei numeri. Non uscite denaro per i numeri del lotto, se ve li vogliono sviluppare, bene. Se poi vincete fate un regalo a chi ve li dà, però i numeri non si comprano, perché se qualcuno avesse l'esattezza fosse ricco non sarei qua manco io a lavorare. Quindi 7, 29, 35, 57, 71 e 90, 5, 23, 45, 61, 73, 89. Magari la prossima volta gli dai prima Sonny, così li facciamo la apparire. replica, Ok, sono giusto, hai ragione. E poi voglio salutare Andrea e Anna Platania, dei miei amici, tutti i miei amici che mi ascoltano, che ho anche i miei fan. Ovvio, il nostro Luigi li ha. Certo. E poi voglio dire che dopo c'è la frase della settimana. Ancora tempo, ancora dobbiamo parlare con Fabrizio, con Erika, continuiamo con i nostri artisti, perché questa puntata, ancora abbiamo tempo Luigi. Questa puntata mi piace perché sono persone, tranne Erika che l'ho vista la settimana scorsa, non conoscevo. Non conoscevi nessuno di loro? No, sì, anche perché si ha desiderio che Damiano sono freschi prima come i salotti, dopo i 4 anni. Giusto che si rispettano. Noi oggi festeggiamo l'ultimo giorno di carnevale. Hai visto, infatti abbiamo adibito anche un po' il salotto 17, con le fiaccole. Hai visto le fiaccole? Domani abbiamo 17 al tavolo. febbraio. Abbiamo fiaccole. Grazie, ecco, sottolineiamo, abbiamo le fiaccole. È un po' pazzerella, Mary. Ogni tanto ci sta il carnevale, se non lo facciamo venire fuori ora, insomma. Domani lo fai dire? Solo stasera. Mi devo prendere la parrucca io, che devi dire? Domani 17 febbraio, la giornata mondiale del gatto. Mi raccomando, vogliamo bene gli animali, i gatti in particolar modo. Sempre. Io avevo un gatto Callimaco che era di una bellezza estrema. Bello il mio Callimaco. Va bene. Tu stai controllando i saluti, Salve. fammi capire. Eri messo là che controllavi i saluti. Guarda, l'ho beccato di. Fabrizio, allora, se potevo fare questi saluti. tu volevi chiedere qualcosa Intanto volevo chiedere al nostro. Sì. Volevi chiedere qualcosa? A Luigi, Sì, dico. sì. E cosa? Niente, volevo chiedere, oltre al fatto che mi hai detto che sarà bella pasta la mia, diciamo, carriera artistica, che tra l'altro io lo faccio con il cuore, non lo faccio per vedere oltre, non mi interessa più di tanto. E niente, volevo sapere solamente se la prossima canzone che cosa come posso dirti? Se la prossima canzone avrà quella spinta. Che cosa ti trasmette, che cosa ti fa capire sullo scritto? Ti darò il mio responso, te lo darò. Grazie. E comunque l'hai scritta tu? Poco fa mi stava scappando, però lei mi ha troncato e dico al prossimo giro, perché io man mano poi ti guardo e rifletto. Ma ti verrà proposto di fare un lavoro discografico a favore di qualcuno, di qualche associazione, di qualcosa di volontariato, è qualcosa che andrà a finire in beneficenza, qualcosa di nobile, e questa è una cosa veramente che più analizzo questo ragazzo e più vedo la bontà che c'è dietro una corazza di persona fredda, perché lui vuole sembrare quello che non è. Ma in realtà è un buono, un cuore grande e immenso. Grazie comunque. Va bene, Fabrizio, vieni qua allora. Volevi fare qualche altro saluto? Sì, scusami. Volevo salutare Fabio e Mario, Sì. Francesco Di Mauro, Sì. Pasqualino Viglianesi, Sì. Antonia Polese, Sì. Rino e Danilo Romano. Perfetto. E tutti i ragazzi Salvuccio, Melo e sempre Salvuccio. Un altro salvuccio, 2 salvucci. Va bene. Allora, lo annunci il titolo oppure la vuoi direttamente cantare? No, la voglio cantare direttamente. La vuole cantare, va bene. Fabrizio Russo. Tutte molto cantando sta canzone, te che si trasuti in questo posto, se che per me non sei solo un'amica, so fanno e chi sono sto realizzare,
Di caro Marcuccio con suo cuore, non voglio lasciare pulita assai speciale, non bene cattiveria rindo cuore, e perché se casa proprio un'emozione. Quando cominci a cantare mi sbatto per il tuo cuore e mi fa emozionare. Solo perché mi va bene che continuo a fare. Dammi un po' di tempo e ti faccio vedere. Non ci credo che ho bene e tu sai io perché. Non voglio bene che canta solo per passione. Non ci credo. Tieni ragione tu, ma per colpa di qualcuno ci perso pure a voglia. Non vero, non sento più in te. Quando cominci a cantare mi sbatto per il tuo cuore e mi fa emozionare. Solo perché mi voglio bene che continuo a fare senza me fermare. E se grazie a te su sono mie realizzate. E non piacere per me. Bagione, sei uguale. Non tiene cattiveria, rindo coro. E mo son io che provo un'emozione. Quando cominci a cantare mi sbatto per il tuo cuore e mi fa emozionare. Solo perché mi voglio bene che continuo a fare senza me fermare. Dammi un po' di tempo e ti faccio vedere. Non ci credo che ho bene e tu sai io perché. Non voglio bene che canta solo per passione. Non ci credo. Tieni ragione tu, ma per colpa di qualcuno ci perso pure a voglia. Non sento più in te. Quando cominci a cantare mi sbatto per il tuo cuore e mi fa emozionare. Solo perché mi voglio bene che continuo a fare senza me fermare. Tieni ragione tu, ma per colpa di qualcuno ci perso pure a voglia. Non sento più in te bene. Io te lo dirò sempre che è una voce troppo bella, proprio Grazie. guarda, non lo smetterò mai di dire. Grazie. Ha proprio quel modo, ma io il microfono te lo spacco qua a te, te lo spacco, guarda, veramente. Grazie Mary. Sei molto bravo Fabrizio, quindi Ti veramente ringrazio. io penso che oltre anche, perché non abbiamo valutato anche questa cosa, che i brani Fabrizio li scrive anche da solo. Sì, questo l'ho scritto per un amico mio Io- che in particolar modo è un fan. Sì. Diciamo che è il più sfegatato che c'è. Ok. E quindi ho voluto regalare Questo un brano. po' di emozioni mie. Lui mi chiedeva il mio parere. Sì, Allora, io in questa... canzone. Devi sapere che ho trasmesso 10 anni canzoni partenopee. Napoletane. Ti posso dire benissimo che capisco il napoletano, quindi per me è come se parlavi il siciliano o l'italiano, quindi afferravo ogni singola lettera. Quindi quello che ti volevo dire è che questa canzone non è altro quello che ho detto prima che tu cantassi. La sua anima lui la mette a disposizione di coloro che lo vogliono bene e che lo capiscono e lo comprendono. Esatto. È un trattato d'amicizia, in questo caso nella fattispecie del suo fan, però è una cosa generica che riguarda lui. In pratica è il suo risplendere, la sua anima che rispecchia e Diciamo, che dice agli altri Che lui il messaggio. lo trasmette tramite i brani Il che messaggio scrive. Diciamo che quello che Esatto. nascondo lo trasmetto qua. Tramite la musica, esatto. La cosa questo. che il messaggio che arriva da questo brano significa: io ci sono, basta che mi fai un cenno
Arrivo. E questa è una cosa bella, perché oggigiorno È difficile trovare persone che gratuitamente, senza un tornaconto, riescono a dire io ci sono. Oggigiorno è una Saluto cosa Marco rara. Russello. Lo salutiamo e complimenti sempre. Complimenti Fabrizio, per tutto. vuoi salutare qualcuno a parte lui? Qualcun altro? Sì, voglio salutare mia mamma, mio fratello, l'altro mio fratello e tutti gli amici che ci seguono da casa o sulla radio. Salutiamo tutti Ringrazio coloro che tutti. ci guardano e coloro che ci ascoltano. Grazie. Grazie Fabrizio, anche a Grazie te, a è voi. sempre in gamba. Erika, ritorno da te. Allora, io so che sicuramente tu a Luigi vuoi fare qualche domandina oppure... No. Tanto Possiamo passare alla domanda che te la faccio io. Possiamo svelare come si intitola il brano che avete scritto? una storia complicata. Ecco, già qua ci immaginiamo che ci sarà anche il video? Certo. Farai tu la direttrice del video o farai fare al videomaker? Già in mente qualcosa? Sì, va bene, ok, ho capito. Lei non ci vuole svelare molto, preferisce tenerci in suspense. Va bene, con quale brano ci salutiamo? Quale hai scelto? Simo Noi. E allora prendi il microfono perché tocca nuovamente alla nostra Erika Irlandesi. Città, a noi ci piace sulle passioni, coppa una moda, noi scimmo da mattina sera senza ci fermare. Quanta rimprovera vi mave, perché noi non vogliamo studiare, siamo sempre in giro con telefoni in mano e abbiamo pazienza. Noi siamo la generazione di oggi, cellulare, facciamo tardi quasi tutte le sere e ci incazziamo pure coi genitori. Noi non capiamo che stiamo sbagliando.
vero, Grazie. noi i giorni di oggi, anche se si sbaglia, si continua a sbagliare, perché È insomma i genitori possono sclerare per quanto vogliono, ma si fa quello che si vuole, sempre, vero? È giusto. È la verità. È vero, Erika. Vuoi salutare qualcuno nel frattempo? Allora sì, voglio salutare Nino Marchi che questa sera guardava la puntata, mi aveva detto. Gli manderemo un bacio grande anche a lui. Sì, poi voglio salutare Salvo Nicolosi che possiamo annunciare. Certo, dillo cosa succede. Allora sì, giorno 19 e 9 aprile ci sarà il programma con Salvo Nicolosi, Erika Irlandesi e Salvo Mangani. Perfetto. E quindi mi raccomando, vietato mancare. Fabio Mangani, ho sbagliato. Niente, oddio, l'altro giorno io l'ho chiamato Francesco. Quindi, poverino, cambia puntualmente ogni settimana, gli facciamo cambiare il nuovo nome a questo povero ragazzo. Ci sarà lo spottino, tutto pronto, perché insomma ci sono delle belle cose. Tra l'altro Erika ha anche realizzato un duetto insieme a Salvo Nicolosi, che abbiamo presentato scorsa settimana, ma ce ne saranno ancora di cose belle, quindi stay tuned che arriviamo. Poi vuoi salutare qualcun altro? Sì, a tutte le persone che mi seguono e voglio salutare anche a te. Tesoro, grazie. Io saluto il tuo papi che è fantastico e anche lui è in Voglio giro salutare qui. tutta la famiglia di Bella Radio e gli mando un bacio. Grazie. Ci vediamo prossima settimana. Certo. Grazie tesoro. Prendi pure posto nuovamente. Damiano, ritorno da te che siamo Mary. giunti alle battute finali. Tu vuoi fare qualche domanda? No, volevo dire, come diceva lui prima, Ecco, vedi là. sono arrivato ad un punto che stavo mollando tutto, giusto? Allora è vero. No, sto dicendo come diceva lui. Allora lui non ha detto che sei arrivato, c'era qualcosa nella tua vita che però tu alla fine hai deciso di superato. mollare. Esatto, l'hai mollata questa cosa e sei andato, hai continuato in un qualcosa che non pensavi, insomma c'è un perché, non è per forza il canto, lui ha fatto un quadro generale, adesso ragazzi dobbiamo ascoltare quello che ci dice. E quindi volevo dire come sarà la mia carriera artistica se... Quella da cantante, sì. La carriera da cantante, un numero da 1 a 3. 3. Allora, la carta che hai scelta tu, è sempre la carta della giustizia. Questa è una carta dove tu dice di mantenere un equilibrio perché c'è la destabilizzazione dei tuoi pensieri. Nel senso che per un periodo sei entusiasta di una cosa, però ti stanchi facilmente nel portare a termine, cioè tu vorresti successo, vorresti realizzare tutto quello che hai nella testa subito, però questa carta ti dice e ti invita, stai calmo, arrivi al tuo obiettivo, perché qua c'è la carta del caro che ti dice il raggiungimento dell'obiettivo, però non devi mollare. La carta dell'equilibrio ti dice calmo e vedrai che riuscirai, però ripeto, non è una carta negativa, è una cosa che tu con la tua volontà riesci a monitorare tutto. Non correre, vai lentamente. No, ma ti posso dire una cosa, perché comunque non posso svelare per privacy il suo segno, dal segno che lui è cocciuto come il marmo. Vero, questo sì. Amara un'isa fissa. Quindi ora, se si fissasse in questo progetto, sarebbe carino, perché comunque non è un progetto negativo, è un progetto buono, e non solo, lui le cose le avverte un po' come me, ha quelle sensazioni, ma dalla nascita, no ora, quindi le sente le cose, quindi perché lui... Fa finta però di niente. No, non fa finta di niente, vuole superarsi le sue stesse sensazioni, quello sì. Ama anche le se ha la sfide. sensazione dice non me frega, io la Ama voglio, le lo fa. sfide, Ok. e quello che gli va lo fa anche Però a rischio di perdere denaro. Forse si deve ascoltare un po' di più, Dovrebbe un attimo essere più con i piedi per terra, più calmo, più cauto. equilibrato e essere meno impulsivo, perché tante volte la sua impulsività lo fa sbagliare quando magari si può mettere il coltello dalla parte del manico in determinate cose e passa nella parte del totto solo perché non riesce a frenare l'impulsività, l'istinto. È il suo carattere quello. State Quindi devo a stare posto, più calmo, più tranquillo e meno ascolta impulsivo. quando hai una Esempio, sensazione, vi posso applicare un ascoltati. esempio. Ora c'è un progetto, un esempio. Sì. Questo progetto, se ti stanno consigliando con la grafica o con una cosa che magari non è come tu lo desideravi, ascoltali, perché
sicuramente ti consigliano per il tuo bene. Il problema fondamentale, che se problema si può chiamare, è che tu sei geloso di quello che crei e non vuoi che nessuno metta mani. Però fatti consigliare, perché vedi che realizzerai tante belle cose, però collabora. Non è essere di goccio, ecco, no. non è essere di goccio, che vuoi solo tutto quello che dici tu. Ascolta, prendi un po' di qua, prendi un po'. Devo prendere dei consigli. La differenza con Fabrizio, perché lì c'è anche una dose di umiltà di quella... Fabrizio? Sì. Lui per esempio prima di fare una cosa, no perché è insicuro, perché a lui gli piace il lavoro di squadra. E soprattutto forse vedere anche tanti punti di vista. Ha una cosa, tu che ne pensi? Per te va bene, ma perché lui... accetta l'opinione degli altri? Apre, okay. Però sai perché? No perché non ha capacità, perché una cosa l'ascolta da te, una l'ascolta dall'altra, metteli insieme e viene fuori un buon prodotto. Perché? Perché lui tutti i consigli li ascolta, ma nessuno non lo perde. Invece lui è unilaterale. E come dice lui... è da Ghestri. Kiddo. Non ce ne più flessibile. Damiano, mi raccomando, va bene? Sì. Avanti. Allora, volevo salutare, che poi dicono non mi saluti mai. Volevo salutare tutta la mia famiglia, mio padre. Hanno ragione, Damiano. I miei fratelli, mia mamma, mia nonna, io mando un grosso bacio. Li salutiamo. I miei zii. E poi mio compagno Rosario Calcagnoli, gli mando un grosso bacio. Va bene, vieni sul palco al centro, sei già sul palco, sali al centro, vai, sali, tipo che sei sceso. Allora, ora voglio cantare il duetto con Desideria, voglia di ballare. Quindi ci sarà duetto, sì. Ragazzi mi raccomando manteniamo le distanze. Okay. Va bene. Desi, se vuoi prendere il microfono, se no canti con quello, con questo. Perfetto. E allora balliamo quest'estate con questo duetto. Voglia di ballare, vai. Ci ha dato molte soddisfazioni. Andiamoci a mare, con pomodorino. Ci stanno i guaggi sulla sabbia bianca con telefonino. E stanotte finisce che facciamo date ballando guardando la luna. E se cade una stella dal cielo stanotte ci porterà fortuna. Insieme ci teniamo in mano, stringiamo forte fino a di mano. Ho voglia di stare sempre con te, dai vieni amore balla insieme a me. Voglia di ballare, non reggae in spiaggia. Tu volessi sempre qui tra le mie braccia, ancora che stasera facciamo tutto quello che non si poteva. Facciamo tutto quello che non si poteva. Giuro, con te sono stato sincero, stavolta facciamo vero. Stanotte mi sento ancora che batto sempre più forte e ridi, che poi mi innamoro davvero. Tu giuro mi piaci sul serio, quando tu mi passi ci guardano tutti ma che ci non posso. Insieme ci teniamo in mano, stringiamo forte fino a di mano. Ho voglia di stare sempre con te, dai vieni amore balla insieme a me. A ballare. Se ti muovi così tutti si fermano perché sei bella, sei provocante e monella, brillante come una stella e tutti intorno impazziscono. Ho voglia di ballare, non reggae in spiaggia. Tu volessi sempre qui tra le mie braccia, ancora che stasera facciamo tutto quello che non si poteva. Ho voglia di Grazie. Voglia di ballare un reggae in spiaggia, tu volessi sempre qui tra le mie braccia. Allora ragazzi, mettetevi in posizione perché adesso ci dobbiamo alzare tutti e diamo anche spazio a Luigi, accompagnato dal suo filo Fabrizio, Erika, alzatevi. Desi, alzati, tutti alziamoci, prendete un bicchiere così solo in segno di simbolico. alzamento, prendi questo, vai, prendi uno che vai.
perché purtroppo, e dico purtroppo, siamo arrivati al termine della puntata. Come di consueto, noi dovete sapere che facciamo una cosa: la foto di rito. Quindi mettetevi in posizione fotografia. Più bassa, al mio 3, 1. Aspetta che c'è, qua c'è anche la direzione di come vogliono fatte le foto. 1, 2, 3. Momento foto andato, perfetto, Bella, perfetto. Ragazzi, allora voglio ricordare, prima di andare con la sigla di chiusura, scusami, quale sigla? La sigla dopo, la frase di chiusura. Voglio ricordare che la replica, per chi se la fosse persa, andrà in onda il venerdì alle ore 21, quindi mi raccomando tutti i collegati super puntuali, oppure se avete voglia già da domani troverete la puntata caricata sul nostro canale YouTube, dove consiglio a tutti quanti di iscriversi, perché lì vengono caricate proprio tutte le puntate, anche quando vi siete persi qualche altra puntata nel nostro canale YouTube Bella TV potete andarla a trovare. Anche voi ragazzi vi ritroverete anche su YouTube. Condividiamo la nostra fantastica puntatona. Anzi, questo qui volevo chiedertelo se la puntata andrà nel canale YouTube. Me lo posso portare a casa? Non mi rubare il bicchiere, questi li ho rubati anch'io. Sono ruba. Che volevo dire? Non lo so. Vi ringrazio tutti quanti ragazzi per essere stati con noi. Ringraziamo te, Mary. E spero che vi siete divertiti. tanto. Su Bella siete sempre a casa, ma ringraziamento speciale va al mio compagnone, il mio Luigi Bulla, che sarà lui a chiudere la nostra puntata con la frase di rito. È meglio essere odiati per ciò che siamo che essere amati per la maschera che portiamo. Jim Morrison. Fantastica! Una è un'amara verità, l'altra è una stupenda bugia. Ciao a tutti. Grande il nostro Luigi. A martedì prossimo. Buona serata. Ciao.